C'è birra, c'è vita C'è birra, c'è birra, c'è birra, c'è birra. C'è birra, c'è birra, c'è birra. Sì sì, dopo ci possiamo far venire mille dubbi, divido in per le chitarre perché probabilmente le toglieremo tutte, come di Seba. Adesso vediamo... Ok, no, no, quello va bene. Sì, gli ultimi due colpi sono andate per forza perché magari... Sì, sì. ...quando il fiato non ti basterà, sarà meglio nascondersi adesso fra un'ora e noi. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì.